Ciao ragazzi, bentornati in questo nuovo video, sono Kai. Ragazzi, oggi sono tornato con questo nuovo vlog. Diciamo che anche se non è domenica, faccio uscire questo vlog che è di mercoledì perché è importante. Allora ragazzi, mentre voi state guardando questo video, io sto già in macchina per andare all'aeroporto di Venezia Marco Polo perché devo andare in Cina. In tutti i miei video ho detto che partivo l'8 perché io ho capito sempre che partivo l'8. Purtroppo c'è stato un fraintendimento tra me e tutta la mia famiglia e praticamente loro tipo tutti i giorni a prepararsi e io là a fare se ce n'è di tempo, ce n'è di tempo. Eccomi qua, oggi 4 agosto devo ancora fare le valigie e domani parto praticamente e devo ancora registrare tutti i video. Con quest'estate qua che purtroppo sta già passando, veramente è stata un'estate magnifica con YouTube. Ho conosciuto anche gli altri YouTube come Yakidale, Deca, Tola. Avrei voluto conoscere anche Federonzo, TFG. Purtroppo non sono potuti venire a Gardaland. Mi avete dato veramente un grandissimo sostegno quest'estate, perciò ragazzi cerco di non deludervi e ora inizierò praticamente a registrare tutti i video che dovranno uscire in queste 2 settimane qua. E torno il 22 o 23 agosto, devo ancora cazzo guardare i biglietti. Questo è uno dei motivi perché ho iniziato la mia discesa, praticamente non scalo più. Mi fermo, 4647 coppe è attualmente il mio record e anche il record di YouTube Italia. So che ci sono altri YouTuber che tenteranno di sfondarmi il record, comunque ragazzi tranquilli, io risfonderò il record. Se l'ho fatto una volta lo rifarò ancora. Con questo volevo dire che a Natale io torno con non è che torno, faccio la Road to Primi in Italia, però faccio direttamente a leggenda. Per chi mi chiedesse che cos'è, è un cavetto, quello per ricaricarmi il telefono. Ok ragazzi, questo era tutto per il vlog di oggi, è un po' fuori luogo, è molto importante, perciò cercatelo di guardarlo tutto e farlo vedere ai vostri amici. Ok, questo era veramente tutto per il video di oggi, spero che vi sia piaciuto, come al solito lasciate un like, un commento e noi ci vediamo al prossimo video.